Ok, giornata che sembrerebbe dalle previsioni di prefrontale, quindi si spera di riuscire a salire. Sembra che dentro ci sia una terra. Vediamo che non è in volo. Nessuno mi ha dato l'acqua per le nuove. E quindi ci trovo. Quella! Che facciamo? Che volano? Sembra di no. Meno che nemmeno capiamo. E' una vola. Poi c'è una pistola così. Così la perlizia. No! C'è questa qua? C'è questa qua? C'è questa qua? Grazie a tutti Non ci posso credere che tu stai qua Grazie a tutti C'è un cazzo, non da lì Non c'è un cazzo, non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Questo non tiene perché non è il sole Non c'è un cazzo Avete giù una macchina E ora dobbiamo andare a vedere Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo